Musica Musica E si ci siamo, ci siamo, area YouTube del Convento Leonardo, con loro due, i nostri ospiti della serata, come vi chiamate? Allora, io mi chiamo Momo Come? Momo Momo, il Momo da dove? Da Roncadelle Da Roncadelle, e tu? Oriana da Brescia Oriana da Brescia, Brescia, Brescia? Brescia, Brescia Oriana da Brescia, Brescia e Momo Siete amici? Siete fidanzati? Siete... Che siete? No, è il mio superiore Ah, il tuo superiore, è il tuo capo Il suo capo Quindi per tutto il 2013 avete lavorato assieme, lavorerete anche nel 2014 assieme? Speriamo Speriamo Giusto? Vi trovate bene? Vi trovate bene? Sì Molto bene Perfetto, allora va benissimo, no? Quindi sei pronta per cantare Oriana? Sì Dai, va bene, allora voglio sentirvi eh Vai Non va? Non va, bene Se bastasse una bella canzone A far piovere amore Se bastasse cantarla un milione Un milione di volte Bastasse già Bastasse Bastasse già No Non ci vorrebbe più tanto imparare a amare di più Se bastasse una vera canzone Per convincere gli altri Per convincere gli altri Se potrebbe cantarla più forte Oh, ho visto che sono in tanti Fosse così Fosse così Fosse così Sì Se bastasse Non ci dovrebbe lottare per farsi sentire di più Se bastasse una buona canzone Oh, ho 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 the same Se bastasse una buona canzone bastassi già, bastassi già, non ci vorrebbe bisogno di chiedere la carità dedicata a quelli che sono allo sbando sì, come me dedicata a quelli che no, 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 no immagini da, immagini da sempre dedicata a quelli che stanno aspettando, aspettando dedicata a quelli che il magone sognatore per questa sempre più la sole se bastasse una grande canzone per parlare di pace si potrebbe chiamarla per nome aggiungete una voce un altro anno poi e un'altra poi fino a che diventa un sole colore più vivo che mai dedicati a quelli che suonano lo sbando dedicati a quelli che hanno provato a dittare una canzone per cambiare dedicati a quelli che stanno aspettando dedicati a quelli che che fosse così che fosse così vai bene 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 eh sì sì ci avevi ragione te non era poi così facile te l'ho detto io mai fidarsi del capo mai fidarsi del capo eh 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 sì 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 però dai siete stati bravi mandatemi un saluto ragazzi vai con un bacio ciao Ciao, ciao